Giocare senza il double pump vuol dire mettersi in una condizione di difficoltà, ragazzi. È troppo forte. Perché mi devo bloccare? Guardalo. Sono nei server dell'oceania Matteo Barona. Guardalo. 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Ma che scherziamo? Ma che scherziamo? Grazie a tutti. Ah... Ragazzi, ragazze, allacciatevi le cinture, perché qua andiamo per le 20 bombe. Allacciatevi le cinture? Allacciatevi le cinture. Comunque il 16 di danno in testa, ragazzi, non è possibile. Cioè, a me non mi pare di aver smirato lì, ti giuro, cioè il cervello mi si spegne. Allora... 7 kill, non so se riesco a farle su 9. Ragazzi, mi sa che rip... niente 20 bombe. Niente 20 bombe. Allora... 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 Vediamo un pochino se riusciamo. Allora... Boh io vi giuro quando gioco nel double pump mi sembra di fare le carezze agli avversari Dai ragazzi che me ne mancano solo due Meno uno Dai ragazzi che le facciamo ste venti bomb Fasten your seatbelt boys Fasten your seatbelt La gente non ha una vita È sopra qua È sopra qua Uno Que cazzo è La piattaforma sospesa È sopra qua È sopra qua Non messo da Tocchina shit Non è gonna push me away Ok, that's it Ok, that's it Non messo da Grazie per la visione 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 Bentuno Bomb boys Let's get it Let's get it Bentuno Bomb Let's get it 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 Let's get it